Parole poetiche di Alda Merini Io sono Alda Merini, figlia di Milano, amica dei Navigli, fiore d'amore e di libertà. Ho amato Milano con la potenza di un innamorato, Milano benedetta, donna altere e sanguigna, con due mammelle amorose, pronte a sfamare i popoli del mondo. Milano dagli erticolli, che ha veduto qui crescere il mio amore, che ora è defunto. Milano dai vorticosi pensieri, dove le mille allegrie muoiono piangenti sul Naviglio. Alla sera i Navigli, quei piccoli amorini che vibrano, la sera sul cuore di questi ragazzi che cercano una seconda, una terza infanzia o una maturità piena di lusinghe, ragazzi che non vogliono crescere, che non cercarene il passato né l'avvenire, un florilegio di ragazze bellissime e prodigiose, che cantano lo spazio della nostra anima. Essere donna è sangue gioia, perché la donna è il più bel fiore di primavera e vola tra alberi di sogni, ma là c'erano sbarre piene di fiori in manicomio, ma nessun uomo che guardava dentro. A volte qualche tenero uccello veniva a morire, così tanti amici miei, poveri innocenti, sono morti, là c'era la musica, non suonava nessuno, ma la musica veniva dal cuore e ora, io sono certa che nulla soffocherà la mia rima, il silenzio l'ho tenuto chiuso per anni nella gola come una trappola da sacrificio e quindi è venuto il momento di cantare un esecchio al passato.